Sono tornata, scusate la mia prolungata assenza, ma sono giustificata perché torno da voi vincitrice del Polart Italy 2015, categoria Semi Professional. Che dire, non ci sono parole per dirvi quanto io sia felice di questa cosa, non me lo aspettavo assolutamente, tant'è che io non ho nemmeno fatto il vlog dell'intera giornata della gara perché ero convinta di fare una schifezza. E quindi non volevo riprendere niente. E per fortuna è andato in tutt'altro modo. E quindi ho pensato di creare questo video, dove appunto una raccolta di filmati durante il mio allenamento per questa gara, dove potrete benissimo vedere i miei momenti di sconforto, dove pensavo di non farcela, tutto come al solito. Volevo ringraziare pubblicamente la mia coach Vane Lunatica, che è stata l'ideatrice dell'intera coreografia, è stata anche lei che ha avuto l'idea di trasformarmi in Marilyn Monroe. E tutto è nato durante il nostro incontro durante la gara di Cipro di ottobre, ed è stato un incontro magico. E quindi, Vane, io ti ringrazio tanto e grazie per aver creduto in me fino all'ultimo. Lei è stata oltre ad essere una fantastica allenatrice, è stata anche una grande coach di vita perché mi ha insegnato a vivere la musica, a esprimere certe emozioni che io non pensavo nemmeno di essere capace a trasmettere. Quindi, Vane, grazie. E niente, basta, non dico più niente e vi lascio al video. La faccio tutta? Sì, ma vai su. Non indietro la gamba, no, indietro del palo. Ecco. Adesso giro. Sulla mano, cambia la mano. Sedere fuori. Si rende conto che ce la fa. Ciao. Sì, spagata, bassa più il petto, ecco così più velo. Adesso cambio, Yamila, stacca! Stai bene?
lavaci! No, sento un filotto che non c'è. Oh, adesso c'è. Non c'è. Perché non c'è più basso? No. Grab a hold of me and fight me. Leave me dying on the ground. And I want love to spit my mouth out of it. Cover up my ears and never let me hear a sound. I want love to hope it that you offended me. Vincitrice della prima edizione del Polar Italy. Categoria semi professional è italiana. Dai, sono molto orgogliosa di annunciare che è Chiara Salvadelli.